In Liguria dal 2000 al 2012 il numero delle nascite si era mantenuto in modo costante al di sopra delle 11.000 unità, con un picco di 12.450 nuovi nati nel 2008. Dal 2013 le nascite sono scese al di sotto di soglia 11.000, per poi dal 2016 crollare sotto quota 10.000, arrivando a registrare un nuovo record negativo nel 2023, con 8.343 nuovi nati, 136 in meno rispetto all'anno precedente. Sono numeri impietosi quelli che fotografano il declino delle nascite nel territorio ligure, un calo costante che si protrae dal 2012, anno in cui i nati furono 11.583, 3.510 nascite in più rispetto al 2023. Lo sguardo si può applicare anche a un livello più ristretto, come quello provinciale. Durante il 2023 sono stati registrati 4.618 nuovi nati a Genova, 1.351 a Savona, 1.154 a Imperia e 1.220 alla Spezia. Nel caso della provincia genovese, il dato assume tinte ancora più scure se lo si compara a quello del 2010, quando le nascite furono 6.681, 2.000 in più. I dati Istat sulla natalità e fecondità evidenziano una decrescita anche a livello nazionale, ma il caso della Liguria è emblematico. Qui il crollo delle nascite si va a sommare alla popolazione con l'età media più alta d'Italia e alla fuga dei giovani, ma anche alla difficoltà nel trovare affitti sostenibili o al rincaro della vita nelle località turistiche, fenomeni questi che ostacolano le nuove nascite e mettono in difficoltà anche i nuclei familiari già consolidati. Ma non solo, anche le nascite delle famiglie straniere stanno subendo un ridimensionamento rispetto al passato. I numeri risaltano comunque nel declino della natalità, con 1645 nuovi nati stranieri, l'un quinto delle nascite liguri totali, ma la decrescita anche in questo caso è evidente. Il dato del 2023 è il più basso degli ultimi 10 anni.